sai che c'è una libreria da queste parti? Sì? Ho un paio di isolati da qui. Se non la conosci, vale la pena di vederla. Ah, sì? Sì, mi saprai Beh, dire. Se hai un po' di tempo libero. Sì, certo. Grazie. Non è fantastica? Sai che hanno tutto qui? Sì, è magnifica. Che libro volevi comprare? Quale libro? Il tuo libro? Volevi comprare un libro? Ah, no. Solo per ammazzare il tempo, io voglio solo piluccare. Oh, allora hai scelto il posto giusto. Cioè, puoi stare qui tutto il pomeriggio e non comprare niente. E anche leggere. Sempre, naturalmente, se avessi un po' di tempo, potremmo prendere un caffè. No, io non ho tempo. No, io capisco perfettamente. No, non c'è problema, se sei occupata, io... Sembri teso, va tutto bene, ti senti bene? No. No? Ah, sì. Sì? Sì. Va tutto bene? Sì. Tu come stai? Io? Sto bene. Come sta, Frederick? Bene. Ah, siamo stati alla mostra del Caravaggio al Metropolitan. È un piacere tale andare alle mostre con Frederick. Voglio dire, impari tanto. Ti piace il Caravaggio? Ah, sì, e a chi no? Guarda. E Cummings, vorrei regalartelo. Oh, no, non posso permettermelo. Sì, mi farebbe molto piacere. Ho letto una tua poesia e ho pensato a lui l'altro giorno. Una poesia sua e pensato a te l'altro. Succede, ma poi passa. È fantastico, io adoro e sì, non posso lasciare. Io vorrei tanto che lo accettassi e magari, allora... magari potremmo discuterne insieme. Beh, grazie tante. E grazie per avermela fatta scoprire. Forse potresti portarmi a quelle tue riunioni qualche volta. Mi piacerebbe vedere che succede. Oh, sì, ti piacerebbe. È davvero interessante e ti divertiresti, ne sono sicura. E non scordarti la poesia a pagina 112. Mi ha fatto pensare a te. Davvero? Pagina 112. Addio. Addio. Il tuo più tenue sguardo facilmente mi aprirà, benché abbia chiuso me stesso come dita. Sempre mi apri petalo per petalo, come la primavera fa, toccando accortamente, misteriosamente, la sua prima rosa. E io non so quello che c'è in te che chiude e apre, solo qualcosa in me comprende che è più profonda la voce dei tuoi occhi. Di tutte le rose, nessuno, neanche la pioggia, ha così piccole mani.